Radio Rischis. Sì, comincio da Cagliacon. Ciao Giuseppe, sono qua, ciao. Sei al sesto anno a Napoli, come ricordavano i colleghi. Hai la sensazione che come gruppo, e avendo Carlo Ancelotti alla guida di questo Napoli, sia un Napoli davvero maturo per qualcosa di estremamente importante? Forse sì, come ho detto prima, con il trascorso degli anni siamo diventati più forti, più consapevoli di essere una squadra forte, più maturi sicuramente. Dopo quando è arrivato il mister c'è una traiettoria veramente bellissima, ci ha dato anche un punto in più di consapevolezza. È vero che siamo a questo punto e possiamo fare grandi cose. Vediamo domani di uscire bene in campo con la mentalità giusta e di poter fare bene le cose. E invece a Carlo Ancelotti, ciao mister, buongiorno, è la prima volta in carriera che alleni in una città di mare. Scusa. Et alors, scusami, pardon madame. Alors, comme l'a dit tout à l'heure un de mes collègues, c'est la 6e année que vous êtes ici à Naples. Est-ce que vous avez la sensation que le groupe, plus le fait d'avoir comme entraîneur Ancelotti, vous a aidé pour pouvoir être une équipe plus mature et surtout pointer à quelque chose de plus important, à quelque chose d'important cette année? Et la réponse est oui, comme je l'ai dit, on sait qu'on est une grosse équipe, on est plus conscient de nos capacités, de nos qualités. Après, c'est vrai qu'avec le coach, on a vraiment quelque chose en plus cette année, on est plus mature et donc on espère réussir à obtenir de bonnes choses. Un attimo solo, vorrei invitare i fotografi a non disturbare con gli scatti, perché tanto ormai nella foto ne avete scattate un centinaio. Grazie, prego. Ritorno al mare, mister, è la prima volta che alleni in una città di mare. E da capitano di questa nave Napoli, stai guardando al percorso o avendo visto il tuo Napoli esprimersi cominci anche un po' a guardare il traguardo? No, per guardare il traguardo è molto presto, perché credo che abbiamo ancora ampi margini di miglioramento, stiamo lavorando bene ma sempre con l'idea di poterci migliorare, di non fare, come ho detto prima, né calcoli per quello che riguarda il campionato né calcoli per quello che riguarda, diciamo, questo gruppo, che è, diciamo, il traguardo qui è molto più vicino rispetto al campionato, ma soprattutto per quello che riguarda la partita di domani non giochiamo, non andiamo a giocarla per far calcoli, andiamo a giocarla per fare solamente il meglio delle nostre possibilità e anche qualcosa in più, perché se vuoi vincere devi fare qualcosa in più del normale. Alors la question c'était, c'est la première fois que vous entraînez dans une ville qui est au bord de la mer. Est-ce qu'on peut dire que sur ce bateau de Naples, vous pensez au parcours ou bien vu les résultats actuels, vous voyez déjà la ligne d'arrivée? Et la réponse est non, je vois évidemment pas tout de suite la ligne d'arrivée puisqu'on a encore beaucoup de chemin à parcourir. On ne doit pas faire de calcul, il ne faut pas qu'on pense ni au calcul sur le championnat ni sur la Ligue des Champions. Après c'est vrai que le match de demain c'est déjà une échéance importante, donc ce qu'il faut qu'on fasse c'est vraiment donner notre maximum et même quelque chose en plus, puisque pour réussir à obtenir des résultats extraordinaires il faut avoir les capacités à faire quelque chose en plus. Corriere della Sera. Salve mister, venerdì scorso dopo la partita con l'Empoli lei ha detto sono sicuro che contro il PSG faremo una grande partita, un po' le stesse parole che disse alla vigilia della gara contro il Liverpool. È un aspetto motivazionale che cura oppure ha delle sensazioni ben precise che appunto la spingono a dire faremo una grande partita? No, è semplicemente le sensazioni che mi dà questa squadra quando la vedo allenarsi, quando la vedo giocare, anche quando ci sono degli errori come ci sono stati nella partita con l'Empoli. È semplicemente una sensazione che ho, vedo un gruppo molto attento, molto applicato, che segue una idea ben precisa di quello che vogliamo fare e la segue con grande applicazione. Per quello, e questo non fa altro che aumentare le responsabilità dell'allenatore, perché se è un gruppo che ti segue, meno cavolate fai e meglio è, meno cavolate dici e meglio è, perché se tu dici una cavolata ti seguono. Perciò il fatto che è un gruppo molto applicato, che segue molto le indicazioni in maniera molto precisa, mi dà molta responsabilità
e cercare di trovare e studiare la stratégie migliore per ogni partita. Grazie. Alors la question c'était vendredi après le match contre l'Empoli, vous avez dit je suis sûr qu'on fera un gros match. Et c'est quelque chose que vous avez déjà dit à la veille du match contre Liverpool. Alors est-ce que c'est un aspect communicatif par rapport aux joueurs ou est-ce que c'est des sensations que vous avez en ce moment? Et la réponse, non, c'est une sensation actuelle. Quand je vois l'entraînement, comment le groupe vit en ce moment, c'est un groupe qui s'explique, qui sait ce qu'il a à faire, qui suit une idée. Donc c'est vrai que ça augmente aussi mes responsabilités à moi parce que quand on a un groupe qui nous écoute, si on dit des bêtises, ils nous écoutent aussi, ils suivent ce qu'on dit, donc ça augmente un peu mes responsabilités. Mais c'est vrai que c'est aussi quelque chose de bien pour pouvoir interagir avec le groupe. Pattino. Buongiorno, la prima a José, è cambiato qualcosina quest'anno con Ancelotti insomma, come posizione, come modo di giocare, come ti stai trovando per quelli che sono i movimenti di squadra, i movimenti di attacco, adesso che ad esempio insieme in posizioni più centrali? Ogni allenatore ha le sue cose, il suo metodo per allenare, per giocare. Io mi trovo bene. Forse se mi cambia qualcosina mi migliora ancora in più, allora è meglio per me. Però mi trovo bene dove sto giocando e cercherò di farlo sempre al meglio. La question c'était, depuis l'arrivée du nouvel entraîneur, tu as changé un peu le rôle ou la façon de jouer du club a changé, par exemple avec le fait qu'Insigne soit plus dans l'axe. Et la réponse c'est tous les entraîneurs ont leur propre système de jeu. S'ils changent quelque chose, honnêtement moi aussi ça m'aide puisque ça me permet de m'améliorer, de changer et je me trouve bien en ce moment dans la position où je joue. Buongiorno Carlo, all'andata, alla vigilia a Parigi dicesti sono fortissimi ma non imbattibili, infatti il Napoli ci è andato vicinissimo davvero all'impresa. Ecco, domani sera per centrare questa impresa cosa si dovrà fare ancora di più rispetto a Parigi dove avete già fatto tantissimo? Cosa si deve fare? Si deve fare meglio di come abbiamo fatto, perché come ho detto il risultato probabilmente non ci ha premiato per quello che abbiamo fatto, ma non è venuto fuori per caso il risultato. In alcune situazioni siamo stati un po', diciamo, leziosi, potevamo essere più efficaci. Rimane il fatto che per vincere occorre, come dico, fare qualcosa di straordinario. Alors la question c'était la veille du match contre le PSG, vous avez dit que le PSG est une équipe très forte mais pas imbattable. Donc qu'est-ce qu'il faut faire demain pour réussir justement à les battre? Et la réponse c'est évidemment il faut faire mieux que ce qu'on a fait à l'aller parce que même si le résultat aurait pu être meilleur pour nous, au final pour réussir à les battre et pour réussir à gagner, il faut faire quelque chose comme je l'ai dit tout à l'heure d'extraordinaire. Buon pomeriggio. Mister, lei di vigilie importanti ne ha vissute tante. Quali emozioni vive in questo momento? Quale atmosfera domani crede di trovare al San Paolo? Un San Paolo con record stagionale di presenze, più di 50.000 spettatori e poi quell'urlo Champions che fa tremare i palazzi. Le vigilie di queste partite sono sempre le stesse, insomma, si cerca di dare serenità, tranquillità, consapevolezza e domani sappiamo tutti che ci sarà un grande ambiente, una città intera che ci appoggia. Come ho detto, l'aspetto determinante è la prestazione della squadra, diventa determinante, diciamo, l'appoggio che possiamo avere dall'esterno solo ed esclusivamente se saremo pronti, determinati, consapevoli, coraggiosi dentro il campo, non c'è altra maniera. La question c'était, vous êtes habitué à des veilles de match importantes, quelle émotion vous ressentez, quelle atmosphère vous attendez demain avec sûrement un record d'audience, plus de 50 000 spectateurs dans le stade et on va dire une ambiance de Ligue des Champions qui résonne dans toute la ville. Et la réponse c'est, pour ce genre de match, c'est toujours pareil, il faut donner de la sérénité, donner de la tranquillité aux joueurs, au groupe. Après c'est vrai qu'on sait qu'il y aura une très grosse atmosphère, on a toute la ville qui nous supporte, mais comme on l'a toujours dit, l'important c'est que nous, on fasse les choses sur le terrain parce que le soutien de la ville et du stade nous aidera que si sur le terrain on réussit à faire de bonnes choses. Telecapri. Callejon, ti
Ti volevo chiedere, le parole del mister le ha dette spesso, che Napoli deve avere più identità, anche prima ha detto che in base a quello che farà domani sera il PSG, il Napoli potrà cambiare anche un po' la strategia. Questo fatto che si gioca da me con lo stesso sistema, il 4-4-2, ma si cambia la strategia ad inizio, all'interno della stessa partita, per un giocatore come te che viene sempre considerato tatticamente uno dei giocatori più bravi, quanto è stimolante essere coinvolti in questo tipo di progetto? È bello da parte del mister, perché mi sento bene quando, per esempio, ci consiglia, ci dice delle cose. È vero che il mister è uno molto bravo a fare queste cose all'interno di una partita, già si è visto, e mi sento importante perché i miei compagni me lo dicono così e io mi sento bene. Niente, c'est così. Alors la question c'était, les mots du coach comme ils l'ont dit, c'est d'avoir plus d'identité pour qu'un joueur comme toi, par exemple qui est quelqu'un de très tactique, qu'est-ce que ça change? Est-ce que ça te stimule le fait que vous jouez souvent en 4-4-2 mais que durant le match, au cours du match, avec ce système, la stratégie puisse changer en cours de match? Et la réponse c'est oui, c'est quelque chose que j'aime bien. Pour moi, ce que j'apprécie le plus, c'est que durant les matchs, on communique, on parle avec le coach. Donc je me sens important et je sais que mes partenaires aussi et mes coéquipiers dans l'équipe l'apprécient, donc je suis content. Canale 21. E amici di Canale 21, mister, alla vigilia di questa partita così importante, in questo momento della stagione, lei quanto è contento del suo Napoli? Gioco, risultati, applicazioni, rapidissimo anche. Rispetto alla partita d'andata, sarà un vantaggio o potrebbe diventare un fardello per il Napoli, il peso psicologico del match del Parco dei Principi? No, sono molto contento, l'ho detto tante volte in molte circostanze. Come ho detto, è una squadra che mi piace allenare, è un gruppo che mi piace allenare perché mi dà delle soddisfazioni, mi dà entusiasmo, mi dà motivazione. Alla partita dell'andata abbiamo dato il peso giusto, la partita ben giocata, con un risultato positivo, e quello è il passato. Adesso siamo concentrati su quello che sarà la partita di domani e speriamo di poterne uscire con, diciamo, le stesse sensazioni della partita di andata. Alors la première question c'était, à ce moment précis de la saison, avec les matchs que vous avez passés, combien vous pouvez dire que vous êtes content de votre équipe? Et par rapport au match aller, est-ce que c'est quelque chose de positif pour vous de les affronter après ce bon match, ou est-ce que c'est un poids psychologique plus lourd? Et la réponse c'est du groupe, je suis très content, je l'ai toujours dit, c'est une équipe que j'aime entraîner, c'est un groupe que j'aime entraîner, donc j'ai de l'enthousiasme, ça me donne de la motivation, je suis content. Et par rapport au résultat, c'est vrai qu'à l'aller on a eu un résultat positif, mais c'est le passé, ce qu'il faut maintenant c'est se concentrer sur le match de demain pour réussir à retrouver ces sensations positives. Grazie a tutti. Grazie, buonasera.